In the pines, in the pines, where the sun never shines, you'll shiver when the cold wind blows. There's a grave in the pines where the sun never shines, there's a grave that's shaded with the pine. Il leone e il topo. Mentre un leone dormiva sotto un albero, dei topolini di campagna giocavano a rincorrersi sul ramo. Squit, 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 squit. Uno di loro a un certo punto inciampò e senza volerlo atterrò sul re della foresta addormentato. Il brusco risveglio fece infuriare il leone che con un balzo rapido afferrò il topino, deciso a sbranarlo. Ciuffete! Questi però lo pregò di perdonarlo, promettendogli in cambio riconoscenza per tutta la vita. Il leone, divertito, decise allora di lasciarlo andare. Pochi giorni dopo, cadde in una trappola tesa dai cacciatori e lì rimase, senza potersi muovere o liberare. Aiuto! Aiuto! Il topo, uditi i suoi ruggiti di lamento, accorse in suo aiuto e, da esperto qual era, si mise a rosicchiare la corda. Dopo aver restituito al leone la libertà, gli disse: tempo fa hai riso di me perché non credevi che avrei potuto ripagare il mio debito. Ora sai che anche i più piccoli possono essere utili ai grandi. La morale della favola è? Giulia, vogliamo vederla insieme? Sì, insieme. Allora, cosa ci dici sulla morale della favola? Cosa hai capito? Che i piccoli possono aiutare anche i grandi. È vero anche questo. Anche se sono piccoli. Esatto. Quindi non dobbiamo avere paura se qualcuno si fa più forte di noi oppure crediamo che sia più grande e più forte, vero? Perché ognuno nel suo piccolo può essere forte e importante. E quindi aiutandosi e dandosi una mano si possono risolvere le difficoltà. È vero. Quindi dobbiamo essere tutti sicuri di noi stessi perché nel nostro piccolo possiamo contribuire. È vero? Sì. Allora salutiamo i bimbi. Bimbi, alla prossima! Ciao! Ciao bimbi! Alla prossima! I'm going away, but I won't come back on a lonesome railroad line. But I can't forget that sweet little girl who sleeps in the pines, in the pines.